La Befana ti porterà sul conto della fondazione un paio di milioni di euro. In cambio mi serve la legge sulle periferie. Vediamo qua che succede. Forse diventerò come Las Vegas. Tu devi far solo la tua parte, il resto c'è per solo. Tra qualche giorno il tuo partito, il governo, salta tutto per aria. Chiederò ai miei referenti di partito. I tuoi referenti non esistono più. Possiamo comprare chiunque. Tu mi avevi detto che mi coprivi, che mi proteggiavi. Tu non hai fatto un cazzo. Ti sto chiedendo quello che mi aspetta adesso. No, il mio comune è mio. Ciao. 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 Ciao.